Easy Go Ehhh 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 Ehhhh Ehhh Ehhhh Ciao Chi sei? L'ho visto Gli ha presi lui Basta, Tecchi Hai perso i tuoi dadi? Io posso vederli Ma non mi chiedi E altri invece no Che bellezza Che bellezza Che bellezza Che bellezza Che bellezza Che bellezza Che era Chefe Che einmal Che Chi Che Stare Che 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 Grazie a tutti. Grazie a tutti.